sono rimedi per il bruxismo? Assolutamente no. No, sto scherzando. In realtà è così, non ci sono dei veri e propri rimedi per il bruxismo, perché il bruxismo è una condizione, diciamo, insita nel paziente. Ci sono rimedi per quelli che riguardano gli sviluppi del bruxismo, per quelle che sono le conseguenze del bruxismo. Il bruxismo è qualcosa che si sviluppa per motivi di natura psicosomatica, paziente che digrigna, paziente che stringe i denti e li strofina, se li consuma, è difficile intervenire sulla causa principale. Oggi possono essere però gestite tranquillamente quelle che sono le conseguenze dell'usura dentale e quelle che sono le conseguenze anche di uno stress di natura muscoloscheletrica.